no no a ciò di romagnolo allora se siamo romagnoli cosa c'entriamo noi con l'emiglie emiglia trattino romagna già se cominciamo il contrario l'era mai romagna trattino emiglia era già meglio no cosa c'entriamo noi che l'emiglia dice ma siamo cugini siamo cugini siamo tutti fratelli al mondo allora se siamo tutti fratelli cosa devo fare una regione con ruanda per esempio gli emigliani per conto suo e i romagnoli per conto suo io sono per l'autodeterminazione dei popoli ecco io sono per il referendum facciamo un referendum perché sapere e capire qual è la vera romagna la vera la romagna i romagnoli questo è la parola d'ordine la vera romagna la mazza da imola con la vaso faenza ravenna furlè rimini riccione bagnaccaval ha detto iomle imola no aspetta un attimo imola è sotto bologna è sotto bologna è sotto bologna si è sempre stato sotto bologna imola e i romagnoli qui non lo so chiediamo anche se lo chiedono loro non lo sanno neanche loro no imola no facciamo il referendum apposta per sapere qual è la vera romagna la vera romagna allora la vera romagna parte da faenza furlè rammin bagnaccaval cattoliche cattoliche le più in là di rammin si è aperta cattoliche e cattoliche qua o in là no no cattoliche no che poi sono sotto rimini anche rimini ascolta bene rimini prima una volta c'erano due due province in romagna ravenna e furlè e allora qui i drammi gli attacchi di cosa cosa ma è odostè sotto furlè che sono ancora più importanti di fornì io allora tira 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 loro ce l'hanno fatta sono diventato una provincia per conto loro perché cosa vuol dire questo che svergugneva si vergognavano di essere romagnoli allora odostiamo con qualcuno che si vergogna di essere romagnolo no facciamo il referendum opposto per sapere qual è la vera romagna la vera romagna sono fosche anche cesena che sono uccisoine anche loro ha detto ascoltate me ha sottosto furlè rimini ce l'ha fatta stare per conto suo e me se so la serva zofoli me no io voglio fare una provincia che io per conto mio gli attacchi tira e tira e tira e tira non ce l'hanno fatta alla fine forse tira è venuto l'ernia è diventata la provincia focce fornì cesena con un trattino in mezzo agli amostrei culper nasrize perché così abbiamo capito anche loro si vergognano di essere sotto fornì cioè essere romagnoli chi vengono sotto a ramina e loro guardano sotto rimini fanno una loro provincia una loro regione con le marchi che poi parlano in uno strano modo anche loro per dire oggi neviche noi diciamo in cui è neve ma non è che fanno in bologna dicono in cui è neve si capisce no no loro per dire oggi neviche noi dice oi oi o su boffe devo dire quei neve ma sta bolla abbiamo riciotto loro non ci sono la vera romagna lavata faenza furlè ravenna bagnacavala e qui sono fosche anche furlì saut furlè perché sono due province e la provincia di furlì la provincia della vena sono romagnoli però qui furlè diciamocelo chiaro vedi io vado dalla montagna stanno sotto i piedi della montagna loro sono quelli di furlì diciamocelo chiaro lo insani fi e guidè la macchina non sanno guidare no perché uno quando c'era c'era la targa che fa quando vedevi uno fa davanti a te oi momento le ho furlè quello mette la freccia destra e va a sinistra insafegui della macchina che adesso le targa che non ci sono più dicono si capisce più no si capisce lo stesso perché se tu giri per ravenna e vedi un sambal che vai qua e là dici sta attento attenzione quello lì se non è una donna è uno di forlì eh no no non ci sbaglio va là quelli di fuori facciano una romagna per conto loro la romagna montanara va là gli fa la ravenna la romagna montagna ecco la vera romagna è solo la bassa romagna la piatta la pianura quella lì la vera romagna la vera romagna sono faenza ravenna bagnacavala su un fosso che anche faenza faccia faenza su dai diciamoci la verità faenza è come fuori lì i vasò con la fiumina e la calore avere faenza che per noi per esempio no noi per dire bambino e per dire bambino noi diciamo a ravenna diciamo tabac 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 oi tabacchetto vedi qua tabac tabacasse ecco quelli di forlì anche anche a ravenna si dice burdel oi burdel burdel burlì no quelli di forlì non dicono no tabac e no burdel loro per dire bambino dicono bastard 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 bastardo ma se vedi la nuova bagnacavala di bastardo in qualche don dopo è la fase ciò no dicono ciò bastardo c'era e te bastardo ai tu fiumi infatti i bambini li chiamano bastardini oi bastardo non è qua no io devo stare con i bastardi no no ma io vuoi te che poi dai lo diceva anche dante dante righieri saggeva dante righieri diceva faenza che il lamone bagna gente più ignorante di romagna e loro mai ho detto che ignoranti i bastardi io non li voglio nella mia romagna siamo noi che decidiamo col referendum la vera romagna solo ravenna bagnacavala lungo sono forse che anche ravenna dai diciamo c'è ravenna qui dravenna come ho da dire gli gignosi gli gignosi qui dravenna sono antipatici gignosi vuol dire antipatici si dice le gignosi come i pisgotti perché quelli di ravenna per esempio per dire così qui lì loro dicono i c'è i quei le chi invece dice a c'è a quei a le come qui di villonor bagna cavale no allora sono antipatici visto che facciamo noi la vera romagna decidiamo col referendum qual è la vera romagna ravenna non c'è fanno una ravenna della bassa a mollo proprio a mollo nell'acqua loro no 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 noi non li vogliamo la vera romagna è solo bagna cavallo bagna cavallo bagna cavallo è il mio comune e l'ho detto prima no però però io sono di villanove di bagna cavallo no di bagna cavallo bagna cavallo non c'entriamo che niente noi che ho bagna cavallo bagna cavallo cioè come minimo usclarci sette chilometri no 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 non c'entriamo perché anche loro quelli di bagna cavallo per dire 70 80 90 loro dicono stanta 80 90 molto buona come qui di lungo o qui di france ma no chi invece usclarci stanta 80 90 come qui di villanova di bagna cavallo facciamo noi il referendum per sapere qual è la vera romagna la vera romagna è solo villanova di bagna cavallo vedete è tutto lungo il fiume lamone questo si chiama fiume lamone ecco è tutto lungo il fiume è lunga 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 chi conosce villanove no ecco è una strada lunga lunga in mezzo intermezzo alla piazza c'è la piazza allora dalla piazza che è lì in là si chiama via villanova inferiore dalla piazza in qua dove sono nato io si chiama via villanova superiore ecco io sono nato a via villanova superiore ecco dalla piazza in là sono nati a villanova inferiore poverino non sarà neanche colpa su ecco però loro sono inferiori ecco come ho da dire io perché devo fare una romagna con gli inferiori no siccome dobbiamo scegliere qual è la vera romagna io dico che la vera romagna è solo dalla piazza in là sono villanova superiore ecco che noi abbiamo un borghetto come dicevo bologna noi abbiamo un borghetto che c'era i rasterchi che furono le furche che dentro e dentro e vamo la questa è la vera romagna su un fosso su un fosso che c'è un vicino di casa che tu vieni un corpo è un imbecile che ha un cagnas che abbaia tutta notte che non c'è modo di dormire e che tu vieni un corpo deve stare qui vicino alla mia finestra abbaia tutta notte ma va a fare a stare a villanova inferiore la catà devi stare qui a rompere i maroni a me ma sta bova la la vera romagna te lo dico io qual è la vera romagna è solo casa mia la mia famiglia punto e basta sono fosso sono fosso per lì imbastare i miei fratelli il mio fratello che sempre da dei tigari e mia mamma che tiene sempre per lui che ha più di 40 anni non sei ancora sposato ma devi stare in casa ma ma sposati e vai a stare a villanova inferiore la catà devi stare a casa mia a rompere i maroni a me ma va fuori di cava la niente la vera romagna sono solo io solo io davanti allo specchio non litigo mai con nessuno da solo quando sono da solo non litigo mai e mi guardo allo specchio e sono fosso che delle volte ho delle opinioni che non condivido ho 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 ho